Ben ritrovati qua su Radio Rossonera. Ciao a tutti. Mattino Milan di lunedì 3 aprile. È partito il mese di aprile del Milan, quel mese di aprile che abbiamo tanto cercato di immaginarci nelle ultime 2 settimane di sosta, con 7 partite. La prima è andata, il Milan vince 4-0, stravince, domina al Maradona vincendo per 4, quindi gol di scarto. Forse, anzi senza forse, è sicuramente una delle peggiori sconfitte del Napoli degli ultimi periodi, sicuramente di quest'anno. Enrico Boiani, ciao. Ciao, buongiorno a tutti. Ma il lavoro non è ancora finito, come direbbe qualcuno, o mi diceva qualcuno, ai noi, un po' di tempo fa. Il lavoro è appena all'inizio, per la Champions League questo conta poco a livello di risultato, chissà, forse conterà qualcosa a livello di testa, a livello di mentalità. Ne parliamo tra poco. Ovviamente qua oggi facciamo un po' il punto della situazione, le pagelle, i migliori, i peggiori, ma che in realtà i peggiori oggi davvero non ce n'è. Per una volta tanto davvero non c'è nessuno che va sotto il 6, anzi ci sono voti altissimi, li vedrete anche tra poco su Gazzetta dello Sport. Henry, ti lascio il pensierino del giorno dopo, poi partiamo. No, è un pensiero comunque molto positivo. Oggi a Milano c'è una bellissima giornata, tra l'altro, Sì. e dobbiamo essere contenti, molto contenti. Sono d'accordo soprattutto sulla questione del lavoro non è ancora finito, perché questo era un antipasto, no? Era una sorta di primo appuntamento, ma era anche quello che contava meno, è inutile che ci nascondiamo, perché loro sono molto più avanti in classifica, in campionato, non era decisivo per le sorti del campionato, era decisivo per il tuo di campionato probabilmente, perché bisogna tornarci in Champions League, quindi Eh, devi fare i punti in campionato, non puoi più permetterti di battezzare i big match e basta, anche se qualcuno ancora ce ne manca. Però devi assolutamente adesso mettere in campo ancora più voglia, ancora più determinazione, ancora più concentrazione, ancora più preparazione, insomma devi elevare un pochino a potenza tutto quello che hai messo in campo ieri, ecco, perché sei stato molto bravo, perché lo hai fatto bene, però è impossibile aspettarsi e pensare che questo sia il Napoli che troverà in Champions League. Poi magari succede, non dico questo, però non devi minimamente neanche sfiorare il pensiero, no, ecco. no, Hai no. vinto 4-0 in campionato, hai passato una serata incredibile, devi avere la voglia di passarne altre 2 di serate così, o perlomeno una, ecco, una importante. Quindi il mio augurio è che questa partita ci dia faccia un effetto molla, cioè che Mm. ci hanno le 3 partite precedenti in campionato ci hanno, tra virgolette, "compresso" e questa partita ci dia la spinta poi per ripartire. Aggiungo una piccola cosa: incredibilmente, casualmente, da quando siam tornati a giocare con Leao largo, con 3 centrocampisti di cui uno spostato un po' più avanti, con 4 in difesa, eccetera, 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 siam tornati a giocare bene. Sarà un caso? Per me no. No, nemmeno per me, insomma, il miglior Milan anche di quest'anno l'abbiamo visto così, non è un caso. Le buone partite di questo 2023, che sono sempre state comunque partite quantomeno difensive, con non tantissime occasioni da gol, non sono il Milan, sono una situazione di emergenza che è andata bene, si è chiusa e doveva forse essere chiusa un po' prima. Il Milan vero, il Milan quello che ha vinto lo scudetto, quello che è arrivato secondo giocando bene l'anno prima, quello che ha fatto molto bene il post-lockdown, quello che ha fatto bene quest'anno vincendo i gironi della Champions League, quello che ieri ha preso il Napoli e se l'è mangiato è il Milan costruito così. Già. Torniamo a noi, perché come detto il lavoro non è assolutamente finito, la classifica recita e quindi noi ascoltiamo in silenzio la classifica perché noi in questo momento siamo terzi, ma il quinto posto della Roma barra Inter
è solo dietro di un punto, quindi Sì. bisogna remare forte, fortissimo, ma oggi ci godiamo una Gazzetta dello Sport, finalmente con una copertina vera, da Milan vero, da campioni, come dice Gazzetta dello Sport. Super Leao, Magico Diaz, Tonali unico, e i rossoneri avvisano la capolista in vista dei quarti. Che lite tra Milan e Maldini, tra Milan. Beh sì, in realtà Maldini è un po' il Milan. Che lite tra Maldini e Spalletti. La vediamo dopo nelle pagine interne, perché c'è da commentarla. Ma come detto, prendiamoci subito Che bella prima pagina. e quindi Rafael Leao. Rafa torna a surfare sul gol. Grazie a Pioli sono ripartito. Allora, è vero, cioè Pioli a ogni praticamente partita gli viene chiesta gli viene fatta una domanda su Leao o anche prima in conferenze, insomma, è sempre al centro, no, Rafa? Però ieri ha detto una cosa molto interessante su lo stesso Rafa, su non credo fosse un'emittente italiana, credo fosse un'emittente straniera, sì, ricordo anche il nome, ma ovviamente non lo diciamo, ma tanti di voi lo sapranno. Gli viene chiesto. All'emittente si può dire, come se fosse una testata. Ah, okay, allora su Paramount, Assolutamente. intervistato da Paramount Channel, Paramount insomma Plus, adesso non mi ricordo, è stato gli hanno fatto la fatidica domanda del: "L'anno scorso giocavi, nel 4-2-3-1 a sinistra e quest'anno invece hai giocato di recente nel 3-5-2 in mezzo. Ti trovi più a tuo agio a sinistra?" E lui è andato proprio dritto come una viola dicendo: "Sì, sì, sono molto più a mio agio a sinistra, parto sulla linea, aspetto la palla nei piedi, posso puntare, posso andare sul fondo, posso rientrare." E poi aggiunge anche: "Sì, Mh. perché quando gioco centralmente non mi sento troppo a mio agio perché è come se non avessi lo spazio per girarmi, per fare le mie cose, le cose a cui sono più abituato." Parole di Rafael Leao, quindi o è lui che ha preso per il naso Pioli dicendogli che gli piaceva giocare più centrale, o Pioli ci ha raccontato una fesseria, non lo so. O han Fatto sta provato e non ha funzionato. ecco, fatto sta che 'sto ragazzo lì è il giocatore più forte del campionato, teniamolo lì, fermo, buono, a fare il suo, non inventiamoci cose Sì. strane. Perché ieri ha Però fatto una prova da ricordando le categorie, eh. ecco. Però ieri veramente incredibile. Rafa con 2 gol, ma non solo, ma ovviamente i migliori in campo sono stati tantissimi. Forse uno dei migliori in campo principali è proprio stato Brahim Diaz, oggi su Gazzetta dello Sport, un 10 alla Diego. Grande vittoria, l'infortunio non preoccupa, lo spagnolo è uscito per un fastidio, ma nell'andata di Champions ci sarà. Infatti il problemino agli adduttori che ha riscontrato alla fine del primo tempo, poi è stato un po' gestito all'intervallo, poi si è pensato di non rischiarlo ed è uscito al 55esimo. Brahim che non ha avuto quindi grossi problemi fisici in partita, problemi che invece lui ha procurato agli avversari con quei tagli da destra che insomma li ricordavamo fare molto bene con la partita con la Juve, ad esempio, e ieri Mh. li abbiamo rivisti. Fatto veramente una grandissima partita, Brahim, non solo per il gol e l'assist, e quindi già basterebbe questo, però è stata tutta la prestazione che è stata grandissima. No, no, ha fatto veramente una grande partita Bravo. Brahim, diciamo che allora è un altro che ha giovato del ritorno al passato, ecco. Mh. Lo avevamo visto molto bene lì con la Juve, molto bene lì nelle partite che ha giocato in quella posizione. È chiaro che se metti certi giocatori nelle condizioni di dare il loro meglio, poi questi ragazzi han vinto il campionato, cioè nel senso, ve lo ricordo sempre, ecco. Magari Ibrahim non è stato un protagonista l'anno scorso, ma è uno che comunque il suo contributo anche la scorsa stagione lo ha dato. È un attaccante Mh. praticamente, è un trequartista molto più attaccante che centrocampista e quindi nel Milan di Pioli che gioca bene non può giocare nel mezzo, deve giocare largo, perché nel mezzo c'è un centrocampista e finalmente ce ne siamo resi di nuovo conto.
ieri è stato Benacer, tra l'altro, neanche Krunic, e ha pagato questa cosa, c'è poco da fare. Tant'è che li vedete i voti di Gazzetta, ma potrebbero anche tranquillamente essere i nostri, con Pioli che prende 8, ne parliamo dopo del mister perché c'è una pagina dedicata, Leao è il migliore, prende 8, Giroud il peggiore, tra virgolette, prende 6,5, poi ci sono una lunga sfilza di 7, da Maignan a Calabria, Chiera, Tomori, Tutta la difesa praticamente prende esatto, 7. la difesa in blocco prende 7. 7,5 per Rade Krunic, che continua a essere il piccolo grande segreto di questa squadra quando il Milan performa in un certo tipo di gare, soprattutto quest'anno. Tonali prende 8 e direi che se lo merita abbastanza. Come detto, Diaz prende 8 e poi chiudono Benacer e Salmacher con 7. Gli altri Salmacher appunto senza onestamente voto. anche 7,5 glielo avrei dato. Anche perché Porazzo ha fatto un gol della miseria. Ma oltre al gol è entrato proprio bene, cioè con lo spirito giusto, comunque entrava al posto di Diaz che aveva fatto un partitone fino a quel momento lì, quindi non era neanche facile mantenere un certo livello e per me l'ha tenuto. Quindi per me Salmacher ieri sera anche 7,5 se lo poteva meritare, però stiamo veramente parlando del nulla. E poi cioè, ha fatto un gol irreale, ha rischiato di farne un altro ancora più irreale, quindi Sì, sì. è stato veramente una serata perfetta anche per lui. Il mister ha preso 8 in pagella e dice è il primo passo in Champions, sarà un'altra partita e alla fine arrivano anche i complimenti di Cardinale, ora serve continuità in campionato per arrivare tra le prime 4, il risultato non ci condizionerà in Coppa. Se cambierò tra 10 giorni, l'attacco del Napoli è difficile da prendere con la difesa a 3, ergo non ci andiamo a 3 con Napoli in Champions League. Mi sembrava abbastanza ovvio. Ormai io spero ormai che sia battezzato questo tipo di sistema di gioco. Ci rimangono quante partite? 10 più 2 sicuramente Champions League, 12, potenzialmente 14, sognanti 15. Non sono tantissime. Direi che ormai andiamo dritti così e chiudiamo l'anno così. Non Sì, mettiamo più altre cose strane, dai. sì, credo che sia la cosa giusta da fare e era anche ora. Cioè, io dopo l'Atalanta avrei sperato di vederlo questo Milan con il terzo centrocampista, questo Milan che tornava a 4, anche perché io non ho capito una cosa, cioè noi siamo praticamente crollati, abbiamo passato il mese di gennaio e come rimedio, che diciamo che ha pure funzionato Sì, sì. in parte abbiamo deciso di andare con la difesa a 3 invece che fare la cosa che anche nella prima parte di stagione, cioè nella fine del 2022, quando abbiamo avuto momenti di non difficoltà, però scricchiolanti, abbiamo sempre optato per quella cosa lì. Cioè con la Juve, col Verona, nelle partite di Champions un po' più toste, un po' più decisive, tu per correre ai ripari, tra virgolette, sei Mm. sempre andato 4-3-3 e la cosa ha sempre funzionato bene. È questo che io non mi sono spiegato, cioè avevi fatto comunque la prima parte di stagione in cui, nonostante tu al principio hai voluto cambiare, prendendo più qualità in tre quarti, schierando sempre 4 attaccanti di fatto, eccetera, eccetera, ti sei barcamenato, però hai visto che qualcosa non andava e quando qualcosa non andava, mettendo 4-3-3 o comunque questo 4-2-3-1 col centrocampista in più, le cose tornavano a funzionare. Quando sei andato in crisi hai optato come soluzione drastica la difesa 3. Ripeto, in parte ha funzionato perché serviva forse una terapia d'urto, però poi bisognava tornare a fare questa roba qui. Ce ne siamo forse accorti un po' troppo tardi, pazienza, però almeno ce ne siamo accorti. E direi che funziona molto bene questo Milan, quindi ogni tanto mi sembra di vedere in generale negli ultimi anni una sorta quasi di paura che l'avversario ci capisca, e quindi questa bulimia continua di voler cambiare sempre qualcosa nella squadra, come se ci fosse sempre bisogno di cambiamento. Invece
questo Milan funziona e funziona da 3 anni, da 3 anni e mezzo, quindi lasciamolo funzionare. Poi se per caso si andrà a schiantare sulla noia, sulla ripetitività, ce ne parleremo quando finirà. Ma per adesso funziona, facciamolo funzionare. Chi non è funzionato invece ieri è il Napoli di Spalletti. Sì? Chiediamo così. Maldini rispettoso verso di me, con Leao ok invece. Il tecnico del Napoli spiega il battibecco all'intervallo. Lo vedete nelle foto, negli screen delle immagini sotto il tunnel del Maradona con... allora, secondo Spalletti è nato tutto per un'incomprensione dovuta al fatto che Spalletti stava richiedendo il perché di un giallo a Lobotka. È arrivato Maldini, gli ha detto: Ma perché ti stai sempre a lamentare? E Spalletti gli ha detto: No, cioè, Siete voi che vi vabbè. lamentate, state richiamando troppo il piano del Vabbè, Milan. insomma, siamo andati un po' lunghi su questo. C'è chi dice che era invece riferito al fatto che Spalletti stava un po' tirando per la giacchetta Leao sull'esultanza. Fatto sta che è arrivato Paolo a un certo punto e ha chiuso la faccenda dicendogli che vede un po' troppi film di Rambo e che sta vincendo il campionato, cosa è nervoso a fare. Ho parafrasato perché c'erano delle altre Sì. parole. Sì, la cosa più divertente, io lo ripeto e sottoscrivo, è in tutto ciò il buon Rafael Leao che prende Maldini, lo porta via, come dire, dai, lascia perdere Paolo, cioè lo accompagna, lo invita quasi a fermarsi e a tornare insomma verso l'uscita del tunnel. Questo è stato molto divertente, cioè non me lo aspettavo, ecco. Però io la versione di Maldini vorrei sentirla. So che non la sentiremo probabilmente Bravo. mai, però come dire, non lo so, Spalletti non me la racconta troppo giusta, ecco. Mm. Poi magari è andata assolutamente così, però è furbo su queste cose. Io una cosa eviterei sempre con il Milan, di punzecchiare Raffaele Leao, perché abbiamo visto che purtroppo, mi viene da dire, funziona molto bene, perché vuol dire che a volte quando non è punzecchiato non funziona. Rafa, mannaggia te, Sì. ma quando viene punzecchiato Rafa risponde sempre, segna e poi fa pagare il conto. Ecco, l'altro, cioè Paolo Maldini, è peggio. Io avrei evitato. Sì, sono Perché la piuttosto faccia della sicuro. foto 3 per me tradisce cosa farà nei prossimi 15 giorni, però Non lo so, l'augurio naturalmente è che queste cose siano benzina, l'ha detto anche Leo ieri, cioè le mm, cose da fuori ci caricano. Allora, a 23 anni ce lo possiamo permettere mm. forse. Se vogliamo diventare però nei primi 5 del mondo, cioè Eh, o vado io sotto casa tutti i giorni a dirglielo, a dirgli: "Guarda che c'avete l'ansia, c'avete l'ansia, c'avete l'ansia, potresti c'avete l'an". provare con degli striscioni anonimi. Ecco, oppure devi mettertela via. Poi che ti dia il qualcosa in più, sì, però devi risettare i tuoi standard, cioè questi devono diventare i tuoi standard e se ti scrivono che c'avete l'ansia devi farne 4 di gol, cioè questa è la differenza. In effetti Poi Rafa ci ha regala 'ste sbagliato. robe qua e godiamo perché 'sta roba qua fa godere di fatto. Speriamo di come dire, di rivederla in Champions, ecco, Eh, perché non è finita qui, anzi è appena iniziata. 2 tempi di 6 sono andati, 90 di 270 sono andati, ecco. C'è l'Empoli a venerdì, eh? Eh, Non per dire. Non è che c'è subito il Napoli, c'è l'Empoli venerdì che ma conta sappiamo sempre 3 benissimo, io punti. io per l'Empoli ho 0 aspettative, 0, veramente 0 aspettative, perché ormai questa stagione abbiamo imparato a conoscerli 'sti ragazzi. Quindi io ho 0 aspettative per la partita con l'Empoli. Non lo so, per me, boh, ho come ne parlava ieri Carlo Pellegatti, ovviamente sono sensazioni, un po' di sensazione così ce l'ho anch'io, per me ormai Han fatto click? mm, sì, più che altro Quello perché quello il au calendario sulla parete ormai
insomma, recita aprile. Mm. O fai click o fai boom, cioè, o esplodi, Eh. c'è alternativa. Harry, grazie. Grazie a tutti, mi raccomando, like, scriveteci sotto nei commenti la vostra su Napoli-Milan, sulle risultanze, le prestazioni, il vostro migliore in campo, insomma, cosa volete aggiungere semplicemente sui voti e sulle prestazioni di ieri. Iscrivetevi al canale, attivate la campanella con tutte le notifiche. Grazie a tutti per essere stati qui con noi. Ovviamente l'appuntamento su Radio Rossonera è ampio oggi. Ci sono ovviamente Enrico e Beatrice tra poco a Chiama Milan. Alle 13 c'è Lancia, alle 16 il Talk. Probabilmente avremo Repice, ve lo già preannuncio che è già sul chi va là, quindi potrebbe esserci lui, il ruggito dell'Atlantico. Non lui. Cioè, È sì, lui. tornato il ruggito dell'Atlantico. Quindi tornerà Repice da noi, tornerà ovviamente anche mister Emanuele Bottoni alle 19:10, tornerà 10 minuti prima Carlo Pellegatti. I soliti appuntamenti sono ormai ben definiti, quelli del lunedì. Grazie a tutti per essere stati qui con noi. Non abbiamo parlato di tanti singoli, lo faremo tra poche ore. Ciao.